non fuggirò non cercherò di sottrarmi a lui voglio andare a casa sono stanca di combattere nessuno dei due può vivere se l'altro solo ci siamo è potter prendiamolo il signore oscuro di vuole non No! Stupo! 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 Non ho porti a te! Farai che peggiorare le cose! Stupo! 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 No! Vittoria, Vittoria! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Cosa ci fate qui, tutti voi? Ci siamo sempre stati, caro. Fa male morire. È come addormentarsi. Qualcun altro riesce a vedervi? No. Ora siamo parte di te. Come tu sei parte di noi? Avrei così tante cose da dirvi. Mi dispiace. Non volevo che morriste per me. Remus, tuo figlio. Teddy saprà perché i suoi genitori sono morti. Un giorno capirà. Così tanti. Tonks, Fred, Peter. Conservano il ricordo. Ci proverò. Non affliggerti per loro. I ricordi restano. Non vi dimenticherò mai. Lo sappiamo. Ti sei quasi, figliolo. Siamo così fieri di te. Resterete con me? Fino alla fine. Stammi vicino. Sempre. Sempre. Do Santo, Siamo così. Siamo così. Siamo così. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, no. Lei è morto, vero? Oh, sì. Allora, sono morto anch'io? Tutto sommato, credo di no. Però ho lasciato che mi uccidesse. E ritengo che questo abbia fatto la differenza. In me c'è una parte di lui, vero? C'era. Poco fa è stata distrutta dallo stesso Voldemort. Tu eri il settimo Orcus, Harry. Quello che non aveva intenzione di creare. E riguardo ai doni? Tu ne sei il degno possessore, Harry. Poiché non sei mosso da ambizioni personali. Hai accettato la morte sapendo che nel mondo dei vivi esiste molto di peggio. Devo tornare indietro. È così. Questo, aspettate. Ricorda, Harry, che a Hogwarts si dà sempre un aiuto a coloro che lo richiedono. Il cappello parla. Nevi. Chi c'è lì con Agri? Silenzio! D'ora in avanti, T. Vi inchilinerete a me. O ne subirete le conseguenze. Harry Potter È morto! È giunto il momento Di uscire allo scoperto. Ti ha salvato la vita! Molto da bene, Draco. Chi è il prossimo? Coraggio. Non siate di timidi. Ma bene. Facendosi avanti, si è guadagnato un giorno di vita. Voglio dire, voglio dire una cosa. Stanotte abbiamo perso Harry. Ma lui non è morto. Stanotte abbiamo perso Harry. Ma lui non è morto in vano. Non è ancora finita. Non è ancora finita. Tutto in robina. In robina, Harry. Tutto in robina.